Una manifestazione per dare voce in forme democratiche e civili al crescente disagio socio-economico vissuto dalla gente di Porto Empedocle. Non una manifestazione contro qualcuno o qualcosa, ma per affermare che occorre al più presto procedere nella realizzazione di un percorso di sviluppo per questa terra. La CGIL annuncia così l'iniziativa indetta per il prossimo 28 febbraio. Il sindacato insiste per la realizzazione in tempi brevi del tanto discusso e dibattuto rigassificatore. Per la CGIL le questioni del lavoro, dell'occupazione e dello sviluppo economico devono costituire l'impegno prioritario e fondamentale delle istituzioni di governo locale. L'annunciato avvio dei lavori del rigassificatore deve segnare l'avvio di una più intensa concertazione tra potere locale, forze sociali e imprenditoriali per un governo democratico e trasparente nella selezione del personale che non subisca intermediazioni di nessun tipo. In preparazione alla manifestazione del 28 febbraio, una delegazione della CGIL provinciale e locale, composta da Massimo Raso, Franco Gangemi e Alfonso Frenda, ha incontrato le commissioni Lavoro e Sviluppo Economico del Consiglio Comunale di Porto Empedocle. Presente il presidente del Consiglio Luigi Troia e i capigruppo consiliari. L'incontro è servito a fare chiarezza riguardo lo spirito dell'iniziativa. La marcia culminerà con l'incontro tra un gruppo di sindacati, disoccupati e il sindaco di Porto Empedocle Lillo Firetto, a cui è chiesta massima trasparenza e legalità nelle assunzioni. Al riguardo da Firetto, sin da adesso, rassicurazioni e piena condivisione rispetto alla posizione della CGIL. Le affermazioni del sindacato sono talmente condivisibili, spiega, che il comune di Porto Empedocle 3 anni fa ha stipulato una convenzione per rispondere alle attese della città, misure compensative che non hanno pari nella storia industriale moderna per unanime riconoscimento. Tra queste rientra un chiaro riferimento alle forze lavoro locali e all'imprenditoria del territorio. È stato stipulato un protocollo di legalità alla prefettura di Agrigento. Tutte le forze sindacali, CGIL, CISL e UIL, afferma Firetto, sono state e continueranno ad essere con noi, attori della fase straordinaria che stiamo vivendo. Combatteremo ogni forma di insidia mafiosa. Per Porto Empedocle si è aperto un nuovo tempo. Se devo guardare il rapporto che in questo momento noi